Ciao ragazzi, benvenuti in questo video, mi sono venuti con la Nappa, Turbulence Stata sera mi hai rotto il cazzo, secondo me tu lo fai apposta per fare il cazzo ieri Eh, te l'ho detto, sì, per passare il tempo Ma è un po' facile, perché è come se facessi così tutto il tempo, cazzo No, è esagerato Eh, sì Ma in quella sinistra Non ci credo, ma ha preso tutto prima uno Ma era una cesta della madonna qua, chiaramente Quando c'è una cesta di merda, la prendo tutta io Mamma mia papà Dove sei? Eh, sto andando verso il cesto O anzi, come dicono gli americani, il chest route Perché in americano è route, non è root Perché root è tipo radice Eh, ma anche in inglese era prodotto radice Sì, sì, lo so, però Va bene Va qui Root Root Non è proprio un altro No, veramente Can you please, dimmi dove sei? C'è Eh, a chest route Non sei tu, questo Dove sei? L'ho chillato malissimo, quindi Oh, minchia All'aereo Quello morto Vai a prendere la T2 davanti L'aereo, quello morto Non ho idea di dove sia Nei chissà quale T2 Nei chissà quale altre cosa Minchia, questi fulmini Cristo devono passare il volume Weather 15% Ma siamo in 7 LOL Siamo in pochissimi Sì, però parla sempre di un topic, cazzo Ma che Che top Cioè, tipo Parliamo delle elezioni comunali Flash news Sì, flash news Ma se No, fermo, fermo Questo video lo canicherò dopo i ballottaggi, tra l'altro Probabilmente Perciò No, li fanno il 19 se non erro Mi ricordo di un O forse il 9 I ballottaggi in terra Là c'è uno nudo Che riesco a vedere Come sei? È sempre a sud Cioè, a sud-est in realtà Ma non so messo bene Non so messo particolarmente bene Vorrei avere cose migliori Però vabbè Ti ho visto Là c'è uno dentro nudo Dentro la struttura Stai fermo Vabbè Seguimi Nudo Teorimente qua Forse non hanno preso l'Ot2 Speriamo Perché Dov'è che l'Ot2 Di qua Non l'hanno presa E Attento Sì Lo sapevo Cioè Ho capito XD Dov'è che Ah sì Queste 2 è meglio Di tutte quelle che ho preso prima Come si è messo? Ah c'è un tizzo Qua Guarda Aspetta Aspetta Che butto le cose Fammi buttare le cose Che mi dà fastidio avere L'inventario pino di merda Di Le mie pelle Va Eh Cristo Che sobravissima Questo arrivo Arrivano Degli MCSG Con ancora Eccasso Mi ignorato Brutto bastardo Mi ignorato Vai lo spawn Vai lo spawn A questo Dobbiamo spanarli in culo No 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 Proprio C'è proprio Mi ha cercato di panciare Mi ignorato A me non ignori Brutto figli di puttana Vieni qui Rotto in culo bastardo Ti preoccupa Che sei? Ah sei qua Ho la carica Con quell'arma lì Che arma c'hai? Ho la spada di legno Ah spado Non c'hai l'asso Minchia l'asso C'è meglio i panci L'asso Cristo Mi stavo grattando il gomito Mi attacca nei momenti più Sbagliati Quindi vovo solo la mano sinistra Sulla tastiera Ora mi sto grattando il ginocchio Ah Ok Ma non ti grattare Comprati una crema Ma cazzo se ne entra Perché tu non ti gratti Ma che cazzo Si ma ho capito È come grattarsi nel naso Si è prurito Ti gratti Eh la gapple La gapple è un problema Sto qua non mi piace Come gioca Perché Che coglione Che cagata Che ha fatto Come è che era? Guarda la stracca che gli ho fatto Madonna ragazzi Dai adesso No no Non dire Vabbè sei un po' bastardo Però ero Mi due Tieni qua Ehm Queen's Blade 900 No era anche una sega 51 904 Ma si ma non era fortissimo Adesso sto qua Boh A me sembra una forte Ma no Ma normale Un po' come il duce Ha fatto anche cose buone Cosa? Non fare stronzate Ma tanto c'è l'acqua Potrei buttare un diamante Oh mio dio Potrei buttare un diamante Un diamante è per sempre Tu non puoi buttarlo Cioè tu devi rispettare i miei sentimenti Da trans Vieni qui Vieni qui Vieni qui Sì cambia Sì cambia Sì cambia Cambia Ho sbagliato Scusate E magari quel mezzo cuore Che avessi potuto recuperare Avendo un mezzo corpetto in più di armatura Sì Sicuramente sarà così Quindi muore Quindi per il video E' perso Non ho frecce Questo è grave Questo è gravissimo Sponsor Io non ho 15 No no Questo è grave Cioè assolutamente Bisogna fare frecce Immediate Tra l'altro prova a dire available in inglese E' difficile Available Available Non vedi a dire available Aspetta Available È scritto così Non ti leggo perché non sei in range Aspetta vediamo un parametri Available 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 Credo sia Credo sia tipo così Available Available Credo Available No Available No Come hai scritto tu è giusto Dove dovrebbe Sì Perché stiamo facendo Perché stiamo facendo Sì Ma tra l'altro Hai notato una cosa Che non arriviamo mai più Che non arriviamo più al refill Il refill Non abbiamo mai preso uno In questi giorni Non so Forse sono diventati più 12 le partite E nello spawn Ah sei lo spawn Lotto sto bianco Ma ci sono due tizi Vai all'elicottero E' un team Facciamo l'elicottero col cazzo Dov'è l'elicottero Sudo nord Verso nord est Le regioni del nord est Nord sud o west est Nananananananananananananana Ohooooh Ah eccoli qua Ah li vedo Li vedo E uno è giù E l'altro è su Vai vai che ne approfittiamo Sì sì arrivo Che segue Madonna guarda che Io vengo sempre in supporto Perché so già che La cagata la puoi combinare Cosa fa? Occhio Vattene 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 Eh madonna Che coglione Vabbè dai L'equile easy E prendilo però dai No vai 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 di spada Vuoi morire? L'altro non sa manco cosa sia la vita Eh vabbè però Edma sei una sega No se perdi ti giuro No Non ti preoccupare tu Vuoi qualcosa? Ah c'è questo vuoi che è full ped Molto bene Ehm frecce Chris anche io sono stato un coglione però Tu non mi aspetti mai Altra gheppo Vai vai frecce L'amico Tim Ta mamma Tim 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 Non fai le fronzate Dai Rassa Cristo Cos'è di far recuperare vita? Non è di che sei scarso? Oddio Che cosa? Vai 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 Non è semplice Eh questo è un coglione Eh vaffanculo i nostri figli Oh ha vinto Ha vinto il full pelle Ha vinto il full pelle Godo come un cane Questa va a carico lo stesso perché Godo Basta questa va a carico lo stesso Bravissimo Zero su Quattro Una su cin Una su quattro ne ha fatto Minchia Grande cazzo Che culo Grandissimo Minchia È arrivato a carico Non sta a carico lo stesso Fa niente dai Tanto almeno si lo Ha avuto da carico Una vittoria inaspettata Che amo sto video dai Ci vediamo al prossimo video Ciao a tutti